L'arca approda. Quai raggi. La banchina, ehi! Gettate la gomena! E subito sento sulle spalle il peso del davanzale di pietra. Il sole ha essiccato col caldo la notte del diluvio. Alla finestra, arroventato, accolgo il giorno. Solo un monte sul globo è il Kilimangiaro. Un punto sulla mappa dell'Africa, il Kenya. Il globo alla testa calva. Io, sopra, mi incurvo per il dolore. In quest'ammasso di pena vorrebbe il mondo abbrancare i seni viventi dei monti. Vi dai poli, rovente, pietroso, faccia colare lava lungo tutte le dimore. Così vorrei singhiozzare io, orso comunista. Antica nobiltà era mio padre, delicata ho la pelle delle mani. Forse coi versi tracannerò i miei giorni, senza aver visto nemmeno un tornio. Ma col respiro, con la voce, col palpito, con tutte le cime dei capelli irti d'orrore, con i fori delle narici, con i chiodi degli occhi, col dente che stride nell'urlo ferino, col riccio della pelle, con le crespe rabbiose dei sopraccigli, con un trilione di pori, con tutti i pori, sino all'ultimo, in autunno, d'estate, in primavera, d'inverno, di giorno, nel sonno. Io odio e rifiuto tutto questo, tutto, tutto che noi ha inculcato l'antica schiavitù, tutto che sciame di meschinità. S'è posato e si posa sulla vita, persino nel nostro ordine imbandierato di rosso. Non vi darò la gioia di vedermi placato sotto un colpo. Ne presto intonerete dietro a me il riposo in pace al mio talento. Mi avranno soltanto con un colpo alle spalle. I Dantes non mireranno alla fronte. Quattro volte invecchierò, quattro volte sarò ancora giovane prima di scendere nella tomba. Ovunque io muoia, morirò cantando. Ovunque io cada, lo so, sarò degno di giacere con chi è caduto sotto la rossa bandiera. Ma comunque vada, la morte è sempre morte. È spaventoso non amare, terribile non osare più. C'è per tutti un colpo, per tutti un coltello. Ma per me, che cosa? E quando? Nell'infanzia, forse. Sul fondo ritrovo in tutto 10 giorni discreti. E quel che tocca agli altri per me già basterebbe. Ma no, vedete, non l'ho avuto. Credere all'aldilà. Lieve il viaggio di prova. Basta tendere la mano e in un attimo il colpo ti traccia nell'oltretomba il cammino sibilante. Ma che fare? Se con tutta l'ampiezza del cuore io ho creduto e credo in questa vita, in questo mondo. Prolungate l'attesa quanto più vi piace. Io vedo chiaro, con chiarezza allucinante, al punto che basterebbe sciogliere la rima per irrompere sopra un verso in una vita meravigliosa. Ma dovrò forse chiedermi: è questa? È quella? Vedo tutto chiaramente, anche i dettagli. Aria su aria, quasi pietra su pietra, inaccessibile alla polvere e alla putredine, rifulgente, si leva sui secoli il laboratorio delle resurrezioni umane. Eccolo il placido chimico, dalla fronte spaziosa, che si acciglia dinanzi all'esperimento. Nel libro tutta la terra ricerca un cognome. 20° secolo. Chi risuscitare? Majakovsky. Meglio un tipo più brillante. Non era poi granché bello quel poeta. Io allora griderò da questa pagina d'oggi: non sfogliare più oltre. Fammi risuscitare.
iniettami sangue nel cuore e in tutte le vene. Ficcami nel cranio, idee. Non ho vissuto sino in fondo la mia vita terrena. Sulla terra non ho avuto tutto il mio amore. Ero colossale di statura. Ma perché? Per simili cose già basta una pulce, cigolare con la penna, rintanato in una stanza, ripiegato come un paio d'occhiali nell'astuccio. Quel che vorrete, non farò per niente. Pulire, lavare, bighellonare, spazzare, star di guardia. Potrò farvi, se vorrete, anche il portiere. Ne avete portieri da voi? Io ero allegro, ma che serve l'allegria? E il nostro dolore è un pantano. Oggi, quando mostrano i denti, è solo per stridere e addentare. Se ne vedono tante. Fatica, dolore. Chiamatemi! Uno scherzo può sempre servire. Con sciarade di iperboli e allegorie vi diletterò, burlando in versi. Ho amato. Che conta rimestare nel passato? Offri? Tanto peggio. Vivi e ti porti la tua pena. Amo anche gli animali. E voi, ne avete? Prendetemi allora come guardiano. Io amo le bestie. Se vedo un botolo, ce n'è uno dal fornaio, tutto spelacchiato, sono pronto a donargli il mio fegato. Non importa, caro. To, mangia! Forse un giorno, da un viottolo dello zoo, lei che amava le bestie, entrerà nel parco, sorridente come nella foto sul tavolo. È tanto bella lei, certo rinascerà. Il vostro 30° secolo sorvolerà lo sciame di inezie che dilaniano il cuore. Ti ripaghiamo ormai dell'amore non vissuto, con le stelle di notti senza fine. Risuscitami! Non fosse altro perché da poeta t'ho atteso, ripudiando le assurdità d'ogni giorno. Risuscitami, anche solo per questo, risuscitami. Voglio vivere tutta la mia vita, perché non ci sia più l'amore, ancella di matrimoni, di lascivia ed un pezzo di pane. Maledicendo i letti, balzando su dal materasso, si espanda l'amore in tutto l'universo, perché il giorno che il dolore degrada, non sia mendicato per amor di Cristo, perché tutta la terra si rivolti al primo grido, compagno, per non essere più vittime dei covi delle case, perché possa, nella famiglia d'ora in poi, essere padre almeno l'universo, essere madre almeno la terra».